Un impianto fotovoltaico, una scuola primaria ad alta efficienza energetica, solare e termico è un'ex cava di smessa, che ora è un teatro a cielo aperto per musica e spettacoli dal vivo. È Ripresanginesio, piccolo comune di soli 800 abitanti in provincia di Macerata, considerato tra i più grini d'Italia, che ha dato vita a Borgo Futuro, il festival della sostenibilità. Un weekend interamente dedicato alle tematiche green, che in due giorni ha registrato più di 4.000 persone. Diverse le tematiche trattate, dalla mobilità sostenibile con le auto connesse, la sharing economy e i carburanti alternativi, fino ad arrivare al cibo non più a chilometro zero, ma a metro zero. Ma l'eco festival è anche a misura di bambino, dal servizio baby parking fino ad arrivare ai giochi realizzati con materiali riciclati, direttamente da un pesino della Catalogna, a simboleggiare che dietro a un rifiuto si nasconde sempre una risorsa.